Non paga dei disastri che sta producendo in Italia, adesso la maggioranza giallo-verde propone una legge salva inciucio, una legge elettorale proporzionale per riportarci nella pastoia della prima repubblica. Denunciamo questo tentativo di massacrare ulteriormente la governabilità italiana e rispondiamo con una proposta di legge di Fratelli d'Italia fortemente maggioritaria che consenta agli italiani di scegliere alleanze parlamentari, programmi e di avere un governo la sera del voto.